Salve a tutti, vediamo ora il legame tra il momento di una forza e il momento di inerzia. La formula è questa, è da notare subito che questo è l'equivalente per le rotazioni della seconda legge di Newton, F uguale ma. Al posto della forza, quindi cosa ci dice la seconda legge di Newton? Che applicando una forza F a una massa, questa massa accelera con un'accelerazione A. Qui abbiamo invece una rotazione. Se noi applichiamo un momento a un corpo, esso comincerà a ruotare in modo accelerato con un'accelerazione angolare alfa, e però adesso questo dipende anche da come sono distribuite le masse intorno all'asse di rotazione, e questo ci viene dato proprio dal momento di inerzia. Quindi per la rotazione non importa soltanto quanto è la massa, ma anche come è distribuita intorno all'asse di rotazione. Immaginiamo di avere un corpo che è fatto da diversi pezzi con diverse masse, M1, M2, M3 e così avanti, e ciascuna di queste masse ha una certa distanza dall'asse di rotazione. Come vedete qui, quando il corpo ruota, queste masse ruotano a distanze diverse, e l'effetto del momento sul corpo totale dipende proprio da come sono distribuite. E si definisce il momento di inerzia di una singola di queste masse come quella massa per la distanza dall'asse al quadrato, m1 r1 al quadrato, e così per tutte le altre. E se sommiamo tutti questi momenti di inerzia troviamo il momento di inerzia totale del corpo. E è importante dire che questa espressione dipende anche da come abbiamo scelto l'asse per lo stesso corpo, non dipende soltanto dalla forma del corpo, come sono distribuite le masse, ma anche rispetto a quale asse lo ruotiamo, perché tutte queste distanze sono calcolate rispetto a questo asse. Allora, in generale, per un corpo qualsiasi non è facile calcolare questo momento di inerzia, però potete trovare delle tabelle dove sono scritti i momenti di inerzia per vari solidi. Ci sono dei casi un po' più semplici, ad esempio questo, un tubo, diciamo, un guscio circolare abbastanza stretto, perché prendendo ovviamente l'asse rotazione questo, no? Perché se lo prendiamo così, come ho appena detto, non è la stessa cosa, perché ognuna di queste masse ha la stessa distanza dall'asse di rotazione, è sempre quel R maiuscolo per tutte le masse. Allora posso raccogliere R maiuscolo al quadrato, qui c'è la somma di tutte le masse che è la massa totale, quindi in questo caso è ovvio che il momento di inerzia è la massa totale per questo raggio al quadrato. Questo è solo un'altra versione di questo, possiamo anche pensare che l'altezza è molto bassa e allora otteniamo una specie di anello, è sempre la stessa cosa. Allora, come ho detto, potete trovare i valori del momento di inerzia in alcune tabelle, a parte questo qui che abbiamo visto che è ovvio, ne riporto ancora uno che invece è un cilindro pieno. Invece questo era in pratica un cilindro vuoto, questo è il cilindro pieno e il suo momento di inerzia è la metà di quell'altro che abbiamo appena visto. Come ho detto, un cilindro pieno, anche questo si può pensare di abbassare molto le altezze e si ha una forma così che ad esempio potrebbe essere la forma di una moneta. L'unità di misura del momento di inerzia, visto che moltiplicare una massa per una distanza al quadrato, è chilogrammi metri al quadrato. Quindi avevo nominato anche l'accelerazione angolare. Allora, io avevo fatto il video del moto circolare uniforme, lì non ho parlato di accelerazione angolare, appunto perché se il moto è circolare uniforme, la velocità angolare è sempre la stessa. Un'accelerazione angolare invece indica che la velocità angolare cambia. Però, diciamo adesso senza entrare in non so quale dettaglio, la situazione è molto simile al movimento lungo una retta per le formule. Ad esempio, l'accelerazione, diciamo, comune è la differenza di velocità fratto il tempo, cioè quanto velocemente cambia la velocità. Ma
l'accelerazione angolare sarà una cosa simile, ci dice quanto velocemente cambia la velocità angolare, al posto della velocità normale in cui mettiamo la velocità angolare. Quindi velocità angolare omega meno omega 0 fratto t, e questa spesso si inverte così, e anche questa omega e omega 0 più alfa t, soltanto bisogna invertire la formula. E notiamo come l'unità di misura dell'accelerazione, quella comune, sia metri al secondo, che poi si può scrivere anche come metri al secondo quadrato. Ma in questo caso qui la velocità angolare, questa è data in radianti al secondo, questo al secondo, quindi radianti al secondo quadrato, però i radianti sono adimensionali, si possono tralasciare, quindi troverete spesso come 1 fratto secondo al quadrato. E in modo simile abbiamo anche l'analogo di un'altra formula, questa è la strada percorsa nel moto uniformemente accelerato, v0 per t più un mezzo at al quadrato, e qua invece della strada abbiamo l'angolo percorso, perché ruotando compie un angolo, l'angolo percorso è la formula analoga omega 0 per t più un mezzo alfa t al quadrato. Sì, va bene, per favore mettete un mi piace e iscrivetevi, grazie.